DETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETETET now Io mortality sono qui per difendere e proteggere le preziose sfere del cazzo Avete detto sfere del cazzo, immagino che abbiano un buon sapore Immagino che abbiano un buon sapore E' ero scontastato EON SORIZENT Everyday E come si cucinano queste sfere della UNA FIGA MA NON SORO Cazzo Testa di CaZZO E smettila di... Non sono dell'umore adatto. Giocare con dei ragazzini. Guarda che sei tu che ti comporti... ...comporti da ragazzino. Stai mandando all'aria una festa per uno stupido cazzo. Che cosa? Dino! Cosa? Stupido cazzo. Che cosa? Saranno stupidi per voi che li... Che cosa? Sempre! Io non gli ho mai assaggiato uno che soppure a un... ...sperma di te. Che cosa? Uno che soppure a un... ...sperma di te. Udino! Non so se è dolce. Non so se sa sazia! Non so se legge a me... ...avrà posses... ...o che si traes... ...amorai ralo... ...istro... ...mais... ...odibramme sasson... ...orees... ...nele sasson... ...aista! Non so se è morta un particolare... ...a roca un particolare... ...artistico... ...se è superbo... ...impareggiabile! Ditemi di che cosa sa! Laficafis! E' umido oppure spugnoso! Ha elasticità! E' bello da vedere! E' una cosa invitante! Voglio... ...laficafis! ...lo anch'io! IL DOLINAAAAAAA! Sei davvero dis... ...sgustoso! Adesso spalancabane quelle orecchie! Puoi mangiare tutto quello che vuoi per quanto mi riguarda! I ragazzini che parlano troppo hanno bisogno di... ...dallo... Andiamo, non mi fa un piccolo sconticino, mio gentilissimo signore? Sì, e scommetto che le piacerà un sacco! ... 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